Una cosa che ci ha fatto molto piacere è stata la simpatica dimostrazione da parte di tanti celebri attori che noi abbiamo interpellato perché venissero qui nella nostra trasmissione. Tutti hanno aderito con simpatia, con entusiasmo, e fra poco li avremo qui e dimostreremo loro tutta la nostra stima, la nostra ammirazione e anche l'amicizia che anche loro ci hanno dimostrato. L'attore di questa sera è un attore giovane, bravissimo, formidabile. È un duro, ragazzi, quindi buoni, altrimenti ci fa fuori. Gian Maria Volonté! Grazie di essere venuto. Senti, noi qui non abbiamo nulla dove farti accomodare. Non so, ci sediamo, non so. Sì, sediamo. No, sediamoci, ma non c'è nulla qui. Bisognerebbe che tu mi rispondessi come c'è scritto sul copione, dato che c'era scritto un copione. Ah, sì? Non hai studiato? Non sapevi? Ah, sì. Non ce l'hai neanche, io ce l'ho qui. Ah, ce l'hai? Sì, scusa. Io ti dicevo, accomodati un attimo e tu mi rispondevi. Diamoci del tu. No, diamoci del tu, il titolo è prima, vedi qui all'inizio. No, è qui, hai ragione. Allora, una cosa che ci ha fatto molto piacere è stata la simpatia dimostrata da tanti attori. E dopo, ancora dopo. Volonté. Ah, Volonté, ma lì c'è una magnifica scala, ci sediamo lì, stiamo in mezzo ai ragazzi, cosa vuoi? Sei tu che devi dire questo. No, Volonté, due punti. Ma lì c'è una magnifica scala, sei tu che devi dire Volonté, sei tu, no? Sei tu. Sì, hai ragione, scusa. Allora, andiamo avanti. Vanno a sedere sulla scala. Vanno a sedere sulla scala. Senti, Gaber. Sento. No, Gaber, senti. Farti una domanda sul mondo della canzone mi sembrerebbe fin troppo banale. Sì. Vabbè, questo è giusto. Giusto, perché fondo io. C'è cantante. Se parlando con te prima della trasmissione, durante le prove, non mi fossi accorto che da parte tua c'è un certo interesse per la canzone di oggi. Io ve lo credo. È giusto che ci sia un certo interesse da parte. No, ma scusami. No, è sbagliato ancora. Gaber, senti. No. Cioè, Gaber. Io, Gaber, dice, senti, se da parte tua non ci fosse stato un certo interesse per la canzone di oggi. Da parte hai mia? Un certo interesse per la canzone di oggi. Come no? Scusa, un attimo. Ma sì, ho sempre avuto questo tipo di interesse. Mi sembrava. Perché penso che anche le canzoni possano essere inserite in un discorso critico e culturale. Bello questo, è una bella cosa, no? Questo sarei io a pensare. È una bella cosa. Va bello, giusto. Tu pensa ai grandi poeti. Io penso ai grandi poeti. Sì, credo, ma tu pensa ai grandi poeti, pensa ai grandi poeti. Penso Dante, Petrarca. Che si sono accostati alla canzone, direi con una sorta di umiltà divertita, cioè non con la presunzione di fare opera di alta poesia, ma semplicemente per scrivere una bella canzone. Sì, bene, giusto, sì. L'abbiamo visto con i grandi poeti napoletani come Di Giacomo, Bovio, Rocco Galdieri, perfino D'Annunzio ha scritto una canzone napoletana, questo non lo sapevo, poi non mi era neanche molto simpatico. Senti, tocca a te, devi cantare. Gaber a Vucchella. Non è mia. Poi c'è scritto questo, Gaber a Vucchella. Ah, Gaber a Vucchella. Gaber a Vucchella. No, perfino D'Annunzio ha scritto una canzone napoletana, Gaber, sì. Dice. A Vucchella. Ah, perché ha scritto a Vucchella, non so. Vabbè, adesso basta con questo gioco. Sì, basta. Effettivamente il copione tu non l'hai proprio neppure letto, però so che sei venuto. No, l'ho visto, ho studiato, ci ho pensato anche molto. So che sei venuto qui non tanto per recitarci delle poesie, quanto per leggere. No, leggerò delle. Cosa devo leggere? Le parole di alcune canzoni. Perché effettivamente io penso che le parole di alcune canzoni, non di tutte naturalmente, siano belle e siano molto vicine alla poesia. Ah, bene, c'è scritto sul copione questo? No, questo lo dico io. Ah, bene, ci fa molto piacere. Allora, di Donovan. Da Try for the Sun. Eravamo in una città ventosa, uno zingaro e io. Dormivamo nel vento di mezzanotte, che porta gocce di pioggia e lacrime nei suoi occhi.
Chi sarà a dire che non è stato bello quello che abbiamo fatto? Io lo sfiderò a dire che sono troppo giovane per raggiungere il sole. Cantavamo e rompevamo il cielo con le risate e il nostro fiato si trasformava in nebbia nel freddo. Insieme facevamo 30 anni, ma i nostri occhi dicevano al buio che eravamo vecchi. Chi sarà a dire che non è stato bello quello che abbiamo fatto? Lo sfiderò a dire che sono troppo giovane per raggiungere il sole. Specchio nuovo appeso al cielo. Guarda quello che succede qui giù. Io sto qui cantando ai fiori e c'è tanta poca gente che veramente sa. Chi sarà a dire che non è stato bello quello che abbiamo fatto? Lo sfiderò a dire che sono troppo giovane per raggiungere il sole. Brel, Brel, dalle Platei. Con alte cattedrali, come uniche montagne, e campanili neri, come alberi di cuccagna, dove diavoli in pietra strappano nubi al cielo, con il filo del giorno, come unico viaggio, con la pioggia che sola ti dice buonasera, con il vento dell'est. Cercate di capire questo piatto paese che è il mio. Quando il vento d'estate fa tornare il sorriso ed ogni donna ritrova la sua voglia di amare, quando cose perdute si ritrovano ancora, quando suda la terra sotto il caldo del sole, quando il vento accarezza le distese di grano, con il vento del sud sentitelo cantare questo piatto paese che è il mio. Bob Dylan, La risposta. Quante strade deve percorrere un uomo prima che lo chiamino uomo? E quanti mari deve varcare la bianca colomba prima di posarsi sulla spiaggia? E quante volte devono fischiare le palle di cannone prima di tacere per sempre? La risposta, amico mio, la sta portando il vento. Quante volte un uomo deve guardare in alto prima di riuscire a vedere il cielo? E quante orecchie deve avere un uomo prima di accorgersi del pianto del mondo? E quante volte dovrà morire un uomo prima di sapere che troppa gente è morta? La risposta, amico mio, la sta portando il vento. Quanti anni può resistere una montagna prima di dissolversi nel mare? E quanti anni dovrà vivere la gente prima di essere veramente libera? E quante volte un uomo può chiudere gli occhi per fingere di non vedere? La risposta, amico mio, la sta portando il vento. La sta portando il vento. Bravo!